Priviet a tutti ragazzi e bentornati qui Incredibilissimi in questo nuovissimo video E oggi siamo sulla prova gratuita di Rainbow Six Ma non sono da solo ragazzi Oggi con me ci sta Il Goff Ciao a tutti ragazzi Chiamato Fogli96 sul PSN Oddio ti sento laggare in una maniera impressionante Ripeti un attimo Il Goff chiamato Fogli96 sul PSN E King of FIFA che non sentirete La sua voce perché è stronzo No perché non la vuole far sentire per il momento E raga Ho già fatto un video con Fogli Che vedrete nel suo canale Link in descrizione E abbiamo fatto una vittoria perfetta Adesso io voglio vedere che cazzo esce sul mio canale Perché io di solito sono un po' sfigato E nei video degli altri faccio le peggiazioni Nei video miei proprio zero Vabbè ricerchiamo subito una partita Perché oggi a quanto pare I server hanno deciso di fare gli stronzi E ci metteranno un po' Comunque troviamo subito una partita Ci ritroviamo direttamente lì Ok ragazzi Dopo eternamente aspettare una partita Non ho mai azzeccato l'italiano giusto Dopo aver aspettato eternamente Che accadesse una partita Siamo qui ok Io mi metto Rook Che nel video che è il primo momento L'operatore con quale mi trovo meglio Poi c'è anche Kapkan Però Se l'ho già scelto lui Voi che vi scegliete raga Io fate il Doc Kingfibre ovviamente non parla Perché è stronzo Ed è morto proprio Ah regà poi ho scoperto Che anche lui ha un canale YouTube Link in descrizione E vabbè tanto è stronzo Quindi regà Disiscrivetevi Aspetta eh Che qui Mica cazzi e mazzi eh Stanno sfondando Tento arrivano Arrivano dietro di te Arrivano dietro di te Dietro di me Vieni qua Torna dietro Torna dietro dove eri prima Cazzo Dove sono Dove sono Dove sono Non venire Orco d'inci Dove cazzo sono No aspetta aspetta Stai fermo Ti hanno preso Più una volta Ricordati che io sono Il dottore Ecco l'ho visto Sta col rampino Cazzo l'ho preso L'ho preso Ha colpito E io non c'ho Non c'ho cose Tento eh Eccolo Orco dici no Mentre stavo piazzando il muro Mentre stavo piazzando il muro Oh king Eccolo E qua E qua E qua Dai Non m'ho visto Dai Sì Sì Non ho fatto un cazzo Anzi ho fatto tipo Le peggiori cazzate Che si potrebbero fare Pensavo fossi morto Guarda Fodo Però raga Abbiamo vinto Cioè Cioè Vinto Il primo round Abbiamo vinto Sì infatti E io c'ho Quello delle Delle granate Cioè li sfondiamo Di prepotenza Bravo Sta qui sotto L'ostaggio Io qua Io qua Ok No sono caduto troppo Non si può salire Oddio Mamma King of FIFA Mi ha fatto Prende una paura Della madonna Ok Io qua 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 Ok Io piazzo Porco Dinci Grazie King of FIFA Io piazzo Le cose Di essere scucida Qualcuno Ok Ci siamo feriti A vicenda Aiuto Ci siamo feriti A vicenda E niente Mi è arrivato uno Da sopra Da sotto E mi ha ucciso Rook Non sto a fare un cazzo Nel mio video Nel video Di cosa Ho fatto Le peggie uccisioni Qui niente E là E là Dov'è Attento fogli No Sì Madonna Ma ti è arrivato in faccia Come cazzo è fatta Non vederlo Ho sbagliato tasto Guardo Dietro la coltellata Mamma mia Ringrazio al cielo Che quello Stava ricaricato Stava caricando Ringrazio al cielo Comunque Io sul tuo video Sto giocando meglio E pensa un po' Che sfiga No Mi hanno rubato Do Tutti mi hanno rubato Ok Taccianca L'ignoranza L'ignoranza proprio Io invece Sta fa schifo Non ho ucciso Uno per puzza Sono primo raga Con 4 uccisioni E 0 morti Non sono mai morto Sono l'unico Bravo Bravo Buon applauso Bravo Bravo Grazie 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 Vai subito Giubbottini Antiproiettile Che sono molto Fashionable Sono molto Di questi tempi Che fa Freschetto Un po' Un po' Di giubbottini Servono Ullè Posso uccidere Mamma mia Se lo fai Vabbè che stiamo 2 a 0 Però Gioca seriamente Non si rischia mai Io me la campero Proprio di bruttezza Me la campero Io sono qua Tu dove sei? Io sono Con Red Cactus Ah quindi non sai dove c'è il bersaglio Ma Red Cactus È uscito Red Cactus Se riesce a venire dove ci sono i bersagli Ecco Red Cactus Che cazzo è andato direttamente Ok però Gli abbiamo fatto male pure noi Gli abbiamo fatto male pure noi Ok ucciso Bravo Fogli Ma stanno tutti qui all'ostaggio Stanno Eh due No no Vado un po' Io mi sento No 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 Eccolo Ucciso Mamma mia Fogli Che strage Che strage Madonna veramente Che cazzo c'è oggi Madonna Fogli Oddio King of FIFA Mortacci Tu ho fatto piano un infarto Sento rumori Non è che sono raga A sinistra A sinistra Non andarci Dove dove Non andarci Tanto noi dobbiamo difendermi Lì a sinistra No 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 Aspetta non metterti davanti C'è il fuoco amico Sta qui dentro Oh stronzo Fregatene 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 Ok ucciso Ucciso Madonna Siamo rimasti So io e te Guardiamoci le spalle Camperiamoci La sangue Tanto che resiste Due minuti Tu guarda di lì Piazzo No perdiamo Lo so Tu guarda se Piazzo il muretto Che male non fa Guardate dalle telecamere Se c'è il cente Porco d'inci Da sopra Da sopra Sopra? Ti tocca Eh sì Sta da me Mamma mia Se prende la testa Lo faccio fuori Se spunta fuori Se scende Ci sono anch'io E fanculizzati C'è C'è grande Partita perfetta Anche sul mio canale Mamma mia Madonna Mamma mia Come si campera Di brutto Su Rainbow Six Si campera Proprio pesante Su Rainbow Six Primo raga Guardate C'è l'onore La prima volta Che succede Ma comunque Questo Come cazzo Si chiama Il tuo operatore Taccianca Guarda che forte Taccianca Taglie terzo Terzo ci sta E anche livello 3 Ma la bomba L'abbiamo trovata Ma raccogliete Il disinnescatore Raccogliete Il disinnescatore Dove cazzo Volevo andare Senza disinnescatore Mi ha ucciso Questo è stato bravo Ah Ho aperto la cosa Ho trovato la bomba Troppi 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 Te li segnalo Te li segnalo Te li segnalo Sono qua in alto Ok Sono tutti dietro al muro Ok Mi hanno ucciso Ti fotte Agia Ti hanno ucciso Eh però gli ho fatto Un bel po' di danno Gli ho fatto Un bel po' di danno Con lancia granatino Ma Infatti Mi veniva a prendere Mamma mia Come son morto male Dai Dai che forse Ce la faccio No Ecco Ecco La mia bocca di merda Ha coltellato proprio Guarda C'è ma anche un po' sta cavera C'aveva la mira un po' al culo Non riesco a massarlo Vabbè Vaffanculo Ucciso Ucciso Dagli e fogli Dagli e fogli Dai che ce la facciamo Sono nella finestra Attento Sono tutti nella finestra Dove tu stavi andando E ti hanno ucciso Davvero Ti ricordi quale? Sì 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 Mi sa che tu hai piazzato Lo scudo Ucciso un altro Dai Ucciso un altro Mamma mia Fogli la strage È scappato È scappato Bisogno No Renata Ucciso C'è un altro C'è un altro L'ho visto L'ho visto No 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 Quanto hai di vita? 18 di vita Tieni Fermo Ok Tieni Mamma mia Che mira al culo Tento Gli è te contro tutti In pratica Oh Ma se gli altri Ci tessero la mano Mi sa che sta qua dietro Eccolo L'ho visto L'ho visto Dai Spunta Spunta il tuo bel faccino Non mi costringere a venire a prenderti Perché se no Sono cazzi Non farti tentare No No Io mi tento Io c'ho uno spirito Aia Aia C'ho uno spirito da killstreaker Purtroppo Ok Ne manca uno Ho sentito rumori Cose che si Sbarricavano Ma io Guarda che mi rimango qua Tanto cosa me ne frega Dai 20 secondi Infatti Ha pure abbandonato Uno Tanto le bombe stanno qui Devono venire per forza qui Oh Perfetto Buono Buono Nessuno è morto Nessuno Dei nostri no Nessuno è morto Ma calcola che la maggior parte della squadra Li ha uccisi tutti Te Vabbè ma lì È l'ignoranza del team avversario Tutti lì sono arrivati Eccoli Eccoli Trovata Gli sto dando fastidio E niente Mi ha ammazzato Io gli sto facendo male al nemico Proprio un popo male Proprio con le tue ruote Gli schiacci la luce del piede No c'ho Twitch Gli ho tolto 20 Ah cazzo Stanno sopra Ok uno l'ha colpito No Mi è calato Come cazzo ha fatto Per ciavo scudo Però Sto messo male Però l'ha ferito E io ne ho ferito uno Dovremmo farcela No non ci credo È cascato per sbaglio In un buco E mi ha ammazzato a me Io lo sento a destra No io sento dritto Ma le avanti Bravi Ancora una volta Vittoria Non è vero Non è perfetta No c'è ancora eh Mi sa che c'è un altro round Come si No no Il terzo round è vinto No 2 a 1 Loro possono andare supplementari Mi sa Infatti 2 a 0 2 a 0 no C'è capito È al meglio dei 5 così Ok vinto Oh ragazzi Tiro e fogli Non abbiamo fatto niente In questo round Non abbiamo fatto Siamo stati lì Camperati a proteggere Le bombe E basta C'è Vabbè alla fine È quello che bisogna fare In difendi Però Vabbè Io mi sa che Sì mi sa che sono uno degli ultimi Però hai fatto 3 assist Io ho 3 uccisioni e 5 assist Diciamo che C'è stata più azione Durante i primi round Vedi Io non ho fatto kill Non ho fatto kill No 0 0 kill 0 kill Mamma mia Qui si parla di altri livelli Si parla di altri livelli Vabbè signori Dopo questa Diciamo Penso Bella esperienza Su Rainbow Six Comunque Me lo comprerò Come gioco Me lo comprerò Perché non so Mi interessa Il fattore Anche Specialisti Però devo decidere Devo decidere Con fermezza Comunque ringrazio Il Goff Che mi ha tenuto Compagnia Ah regà Comunque Se non c'è stato più King of Eve Perché è uscito E non sei stato Cazzannato Vabbè signori Comunque Io spero che il video Vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Pollice in su Commentate Condividete un prossimo video Con il vostro Yuri Maver Da Svitania Saluta Goff Ciao a tutti Mazza che saluto De merda Un po' più Di innovazione T'ho sentito Laggarissimo Vabbè Da Svitania